Ciao a tutti, la generazione Stop ritorna e ritorno pure io, Stefano Virga, in cerca di detti e proverbi siciliani. Mi trovo oggi a Sciacca, pensate un po', siamo arrivati a Sciacca per vedere se troviamo detti e proverbi siciliani diversi e nuovi, diversi non lo spero. Comunque, noi andiamo, seguiteci. Buongiorno, come si chiama lei? Io Curreri. Un proverbio siciliano? Può dircelo? E allora, mio padre mi diceva pigliami le cose risutta. La mamma mi diceva mettete la camicia e la maglia risutta. Poi mi faceva mettere le casette. Lo sai che ci disse Totovella a Campanaro? Che domani mi a finire tutto al Quararo. Al Guararo. E il Quararo chi fosse? Pignata. E allora, come ha detto Totovella a Campanaro, noi continuiamo il nostro viaggio. La cuccia, la coperta. Ho pigliami 100 grammi roglio, ho fatto un 4 kg di pasta, pigliami la bunaca. La bunaca. Cos'è la bunaca? La giacca, Ah, la giacca. la visazza, e per metterla sul cavallo, perché non mettiamo a cavallo e andiamo a travagliare. Poi pigliamo la coperta e la cuccia, la coperta di lana. Sì, la coperta. Oppure la costunina, La cottunina. era la coperta pesante. Buongiorno. Noi cerchiamo detti, proverbi siciliani, voi? Non ne so io. Lei non ne sa? Per esempio parole antiche, la quartara, cos'è la quartara? Mi hanno detto poco fa la quartara. La lancetta Come? La lancetta? era più piccola, mentre la quartara era ancora più grossa. Poi un bumulo, che è un bumulo? Un bumulo è quello che si deve a portata di mano, capisci? Lo bumulo, quello tanto così. Poi c'è lo ciasco pure, E lo ciasco cos'era? Per bere il vino. Ah, per ubriacarsi. La braciera. Ah, braciera. La braciera. Prendiamo una C'era bottiglia lo di vino, 4 passoni di fico, 4 passoni d'oliva e mangiamo. Poi si arrivava lo porco, si faceva la salsiccia, si facevano le cose, capisci? Ah, sì. Lo ciavolo sentiva di qua e siamo verso la Porta Palermo. Tu sai cos'è il ciavolo tu? Profumo. Ah, il cavolo è l'odore, il profumo. Esatto. Non faceva l'odore di profumo è profumo, la salsiccia era salsiccia tanto. Il pollo era il pollo per dire, sai, arrivava un agnedruzzo per dire, sai. Chi era Morrone? Un morrone. Non ha capito fatto con il tuppo. O murrone. Non ha capito fatto con il tuppo. Ah, perché i capelli fatti col tuppo. Ora le portano le mascoli moderne. Ah, ora le portano i ragazzi moderni. No, i maschi I moderni. I maschi moderni. Un nappo che sta di Pasqua. Con nappe cassate del Pasqua. Quindi finita l'estate che ne ha avuto estate che non ha avuto in sintesi. Che ha avuto che era tarato. Che ha avuto che Sì. Lei Non sono di Sicilia, no? non è siciliano, quindi i proverbi siciliani non ne sa. No. Siamo stati un pochettino sfortunati, lei è un turista allora, di Sciacca. Giusto. Siamo troppo giovani per sapere i verbi siciliani. I proverbi. I proverbi, le sai Ah, i sì. proverbi? Le sa le proverbi, signora? Chi si fa gli affari suoi campa 100 anni. Non è riferito a me, vero no? No, No, mi sto facendo No, le facce no, degli non altri. sto. Chi di invidia campa, disperato muore. Chi di invidia campo disperato muore. Eh sì, perché sempre che invidio, Si fa sempre quello fatti c'ha degli le cose belle, quello c'ha le cose belle. Quelle che sapeva mia mamma, io qualcosa me la ricordo. Se fossimo tutti, no, la cosa come si può dire in italiano, in siciliano? Non siamo qui, ho visto, Sì. mi sono vestito io. Visto? Ma lei è siciliano, no? Di dov'è? E ci mancherebbe, certo sono siciliano, che fa? Mi vesto, E mi allora vesto- devo sapere da me le barzellette, i proverbi? Però noi siamo in giro per i paesi in cerca di proverbi e detti siciliani, capito? Li cerchiamo in tutti i paesi della Sicilia. Ho capito. Tutti amici, ora tutti nemici. Ma matrimonio antica danno, si caleavano, diciamo, si mettevano in mezzo all'estate, capisci? In pratica i matrimoni si combinavano allora anticamente. Se si combinavano, danno, c'era il rispetto contro il rispetto. Sì, ora tutte abbrazzate, qua, arrivano, suonano, a monenne, alla Ho via. capito. E se fossimo, come dice? Se la media fosse quadra diventassimo tutte quadrarose. Se a media fosse quadra diventassimo tutti quadrosi. Noi lasciamo a libera interpretazione. La sa com'è la parola? Se l'invidia fosse Vajra vuol dire la pancia che si allunga, sia uomo e sia donna. la pancia che si allunga. Saremmo tutti con le pance così. Praticamente a Guadra arriverebbe a Piazza Scannaleato e noi qua. A tutti i posti. Come potete vedere sono seduto su un peschereccio qui a Sciacca, nel porto di Sciacca, in cerca sempre di detti e proverbi siciliani. Andiamo, seguitemi. Buonasera, noi siamo in cerca di detti e proverbi siciliani. Poi ne sapete detto proverbi siciliani? Ho sempre voglia di sognare alla villa a passeggiare, i turisti di passaggio
mi diverto a far sognare. Poi dentro c'è tutta la Sicilia. Lei non è siciliana? Sì, d'origine solo, E di dov'è? dalla Francia. Ci troviamo all'interno della villa comunale di Sciacca, buongiorno, salutiamo qua i nostri amici. Noi siamo alla ricerca di detti e proverbi siciliani. Lei ne sa? Proverbi? Proverbi, sì. Una poesia ci posso dire. Una poesia, va bene. Fare una bellissima trasmissione. Io mi chiamo Nino Cusumano e da quando sono in pensione faccio il mio comodo. Di fatto ho fatto una canzone dove vi posso dire e parlare della mia vita. Mi chiamo Nino Cusumano, sono Sciacca, sono un professionista, sono jazzista e ho fatto la professione. Adesso sono in pensione e vi faccio... diletta con la sua chitarra. No, scrivo. Buongiorno signor Paparella, buongiorno. Sa qualche detto? Siciliano? Secondo me si stanno arrabbiando, ma si sono già arrabbiati. Vabbè, noi facciamo finta di... No, non ne sapete i proverbi siciliani, va bene? Una buona giornata, arrivederci. Qui abbiamo trovato delle belle signorine, tu ti chiami? Irene. Irene, tu invece? Larissa. Allora, oro, birrizze e denari su tre cose che non si possono ammucciare. Oro, bellezze E denari e sono soldi tre cose che non si possono nascondere. Ci troviamo alla villa comunale di Sciacca. Buongiorno, noi siamo alla ricerca dei detti e proverbi siciliani. Lei qualcosa la sa? Lo so, mi posso dire una poesia? Ah, una poesia, ci dica una bella poesia. Una bella poesia. Forza. La poesia che dice un munno. Buongiorno, lei si chiama? Nadia. Allora, signorina Nadia, un proverbio siciliano, anche se cenze. Meglio utente a conosciuto che buono a conoscere. Meglio utente conosciuto che buono a conoscere, quindi è meglio le persone che conosciamo che quelle nuove che dovremmo conoscere. Sì, meglio il cattivo che già conosciamo che il buono Che poi non sappiamo come Esatto. si dimostra. Perfetto. Lo fice un munno lo sappe ben fare. Lo fice largo, lungo e tunno. Fice la terra con tutti gli animali. Fice lo mare con tutte le pesci. Fice lo cielo con tutte le stelle. Lo cielo è nero, lo terreno è chiaro, la casa è nesce è sempre la stessa. Oh, noi non vogliamo sapere Cos'è? così lasciamo tutto nell'immaginazione. Bravo. E la salutiamo, arrivederci, è stato un piacere incontrarla. Piacere sempre via. E con queste bellissime note di Vittana Crozza sopra un cannone noi ringraziamo il signor Nino Cusumano augurandogli una buona giornata e un buon proseguimento di lavoro. Arrivederci, grazie. Grazie a lei, io lavoro per i bambini e le persone così per capriccio. Mi è venuto questo così, ma Mi è venuto questo, noi ringraziamo, adesso si chiama? Nadia. Nadia, gli auguriamo una buona giornata. Grazie, arrivederci. Buona giornata. Con la strada vecchia per chi da nuova, sa chi la ma non sa chi trova. Quindi è meglio che la strada che uno conosce non è... È meglio che si tiene quella che conosce. A Fittenna facevano, ci mettiamo a Fittenna significa fave, ci mettiamo con tutte cose mischiate, fava a Fittenna. Ciao, un saluto a Generazione Stop. Ciao. Mi trovo oggi a Sciacca e torna a Generazione la sua. Cerchiamo, vediamo che troviamo. Quadarone, chi è un Quadarone? La pignata rossa. La pignata rossa. Perché ti dugno la ciambata? Perché? Vedi che stai parlando lì come loro Non parlano. è caso, là una... con me, appunto, io Allora, una barca qui al un peschereccio, scusate, sempre in cerca di detti e proverbi siciliani da capo. E noi siamo sempre fortunati, continuiamo il nostro... Fice la luna quello pare. Lo Spagna per favore c'è queste cose. Se per me cosa ha domato? Aspetta un attimo. Riprendiamo da capo, dai. Da lì, un paese, cara.